Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, oggi Bing un pasticcio combinerà. Ciao! Ho rovesciato i cereali sul pavimento. Ops! Flop, ho fatto cadere i cereali. Lo vedo. Così ho aiutato Flop a pulire e Vuvos li ha mangiati tutti. Gnam, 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 gnam! Ce ne sono altri, Bing! Eccoli! E anche là sotto, Bing! Ma Vuvos ha inghiottito la mia macchinina! Oh! Oh no! Flop, fallo smettere! E io non riuscivo a riprenderla. Vuvos, dov'è la mia macchinina? Devi ridarmela subito! Vediamo se possiamo recuperarla. E come? Ora lo aprirò e cercherò la tua macchinina dentro il suo pancino. Poi Flop l'ha tirata fuori dal pancino di Vuvos. Io non potevo farlo perché l'aspirapolvere è un oggetto elettrico. Ecco fatto! La mia macchinina! Perché Vuvos ha mangiato la mia macchinina? Deve averla mangiata per sbaglio. Ha fatto un pasticcio. Vuvu, non mangiare macchinine o ti verrà mal di pancia. Non è grave combinare un pasticcio, ma devi stare molto attento quando pulisci. Combinare un pasticcio è una cosa da Bing! L'abbiamo pulita! Proprio dietro l'angolo nella nostra città, oggi per Bing ci sarà una novità. Ciao! Io e Pando abbiamo trovato un nuovo gioco al parco. Guardate! Oh, caspita! Con una rete per arrampicata... Dai, sali! Un tunnel dondolante... ...e un ponte traballante... ...che traballa tutto! Ma c'era anche uno scivolo molto alto. Oh, Flop! Io avevo molta paura. Lo scivolo è molto alto. D'accordo. Vuoi che venga su? È troppo alto. Pando ci ha fatto vedere... Pando? Sì? Potresti farci vedere come si fa? Non devi avere paura, Flop. Guarda, si fa così. Io... ...vado... ...giù! Faremo scendere Hopiti per primo. Che ne dici? Ok. Hopiti! Gli è piaciuto. È vero, Bing. Se avete paura di fare qualcosa... ...guardatela mentre la fa qualcun altro. E se all'altro piace... ...potrebbe piacere anche a voi. Io... ...vado... ...giù! Sì! Sì! Lo scivolo è una cosa da Bing. Facciamolo di nuovo! Proprio dietro l'angolo, nella nostra città... ...Bing oggi un altro po' crescerà. Ciao! Flop ha fatto una nuova riga sul muro... ...per vedere se fossi cresciuto. Ecco fatto. E lo ero! Sono cresciuto! Sono più alto! Sì, sei cresciuto, Bing. Poi... ...Coco ha fatto un'altra riga. Ho fatto... ...ecco quanto sei alto. E... ...ha detto che ero cresciuto in giù. Bing! La sai una cosa? Sei cresciuto... ...in giù! No! Ho avuto tanta paura... ...di crescere sempre più... ...fino a diventare piccolo come Charlie. Sto diventando basso come Charlie. Charlie? Forse anche più basso. Oh! Che ne dici di controllare di nuovo? Pastello, per favore. Ma poi è andata bene... ...perché Flop mi ha misurato di nuovo. E siccome Coco aveva dimenticato le mie orecchie... Oh! ...ho dimenticato di abbassare le orecchie! Pronto! Schiena al muro! Questo l'ho fatto! Sì! Fermo immobile! Ecco! Sono tornato alto! Sono alto! Non sei mai diventato più basso, Bing! Non si può crescere in giù... ...si può solo crescere in su. Crescere? È una cosa da Bing! E io sono alto! Proprio dietro l'angolo, nella nostra città... ...oggi Bing una cosa bella farà. Ciao! Io volevo andare a giocare a casa di sola... ...ma il naso ha cominciato a fare... Andiamo! E' ciù! E' ciù! E' ciù! E' ciù! E' ciù! E' ciù! Tieni! Flop ha detto che non potevo uscire... ...perché avrei... ...passato i... ...miiei germi... ...a Sula! Ci andremo un altro giorno! No! Io avevo tanta voglia di vedere Sula... ...e di mangiare la ciambella alle carote preparata da Amma! Oh, mi dispiace, Bing! Ma oggi dovrai restare a casa al calduccio! Così Flop mi ha messo al caldino come un gattino! Ecco! Limone e miele! Com'è? Chi è Flop? Continuo a sentire... ...quel rumore, Flop! Bing! Sono io! E poi... ...Sula e Amma mi hanno portato la ciambella alle carote! Ho una consegna speciale... ...per cacciare via quei brutti germi! È per te, Bing! Oh! Eccu! Eccu! Oh! Che cos'è? È per farti stare meglio, Bing! Oh! La mia ciambella alle carote! Grazie mille, Amma! E grazie anche a te, Sula! Puoi entrare in casa a giocare? No, grazie, Bing! Non vogliamo avere il tuo naso moccioloso! Naso moccioloso! Naso moccioloso! Eccu! Eccu! Vieni a giocare con noi un altro giorno! Raffreddore, pussa via, così ritorna l'allegria! Potrò giocare con Sula quando starò meglio! Starnutire è una cosa da Bing! Eccu! Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, Bing, oggi un'altra cosa imparerà! Ciao! Stavo giocando! Tro? Qui ci stavo prima io, Pando! E non sono andato a fare la pipì insieme a tutti gli altri! Facciamo una pausa per andare in bagno! Ciuf ciuf! Ciuf ciuf! Ciuf ciuf! Ciuf ciuf! Ciuf ciuf! Sei sicuro che tu non devi andare? No! Stiamo giocando a nascondino! E voglio vincere io! E Coco mi ha trovato per ultimo! Quindi ho vinto io! Aha! Sto venendo a prenderti, Bing! Ti ho trovato! Ho vinto! Ho vinto io! Oh, molto bene, Bing! Dopo conterai tu! Ora però... Vai, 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 vai! Sì, congi tu adesso! Ma poi ho fatto la pipì nella mia tutina! E non è stato molto carino! Ah, ma Bing ha fatto la pipì per terra! Non importa, Bing! Non fa niente! Posso vedere? Scusa, Amma! Non sono riuscito a trattenerla! Oh, ci hai provato, ma non ci sei riuscito! Va tutto bene, Bing! Alzi la mano chi non ce l'ha fatta a trattenerla qualche volta! Oh, oh! Io! Mai da quando sono cresciuta! Però Amma ha pulito e sistemato tutto! E Sula mi ha dato delle mutandine asciutte! Bing! Guarda qua! Oh, delle mutandine! Grazie, Sula! Risolto! Oh, benissimo! Mutandine asciutte! Mutandine! Vai, Pando! Bisogna fare la pipì prima di giocare! O smettere di giocare per farla! Nascondino e fare pipì sono cose da Bing! Toph, toph! Toph, toph!